Ciao! Arrivano, testa giù! Ciao! Siete? Sei giù? Ok ok, niente. Buscia! Niente vada. Se tocca la brigata, se tocca la brigata. Abbasciate la testa. Abbasciate la testa. Vai Mabì, ti tengo o tu tengo? Buscia! Tu tengo? Giù la testa, giù la testa. Siete tocca la brigata ragazzi. Mabì! Vedi, giù la testa, giù, giù la testa. Buscia! Anche a sentire! Porca di zella! Vedi, giù la testa! Vedi, giù la testa! Dai chius! No, giù! Dai, giù la testa! no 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 vinto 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 vito vinto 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 vado vinto vinto ii a